si sa mai se ti manca davvero o se ti manca solo il suo ricordo. E allora chiami i tuoi amici e ti sfoghi chiedendo consigli, ma loro ti rammentano che l'hai lasciata tu. Magari con una spiccata sensibilità per la questione palestinese, ma guarda, non fa niente, come gli pare, purché sia bellissima. Ma bella, di una bellezza deve essere da farti venire il magone, che proprio tu la guardi e le dici, ti piace la Sardegna? Ti amo tanto, tesoro. Anch'io, amore, tanto. A che pensi? Anch'io, amore, tanto. Una donna viene qui perché sa quello che posso offrirle. Una piotta e mezza al massimo. Sara, fermate un po' un attimo che ti devo dire una cosa. Vieni un po' qua. Dai, senti, guarda a me sa che mi piace, hai capito? Sì, mi piace. Che mi guardi? Che cazzo ti guardi? Rispondi, no? Sara, ma dassi cosa che Martedì, mercoledì, giovedì. Mai una pausa, mai un'interruzione. Non esiste Natale, Pasqua, 25 aprile, 2 maggio. Manco la Befana. Ogni giorno è quello giusto per vederci. Ti ricordi l'anno scorso quanto eri contenta quando hai scoperto che era bisestile? Non è più per vederci. È vero, sì. Si avvicina a mezzo millimetro da me e mi comincia a togliere la maglietta. Io rimango a petto nudo e dico, ora siamo pari! Poi fa un respiro profondo, si avvicina a mezzo millimetro dalla mia bocca e mi dice, io non ti amo. E allora vaffanculo. Avrei voluto dirle. Conte di io l'amore con te non lo faccio, punto. E Conte di io l'amore con te non lo faccio, punto. Allora ne ha capito, punto. Mi fanno ridere. Mi fanno ridere quelli che parlano delle uscite con gli amici. Ma quali amici? Ma chi ce l'ha più gli amici? Gli amici. Scomparsi, disintegrati, polverizzati nella ionosfera. Ma gli amici sono inutili per chi si ama come noi. Avevi ragione tu quando mi dicevi che non dovevo più frequentare le mie amiche. Come dicevi? Tutte zoccole. Su Facebook ce l'abbiamo tutte. Personalmente ce l'ha più di uno. È pieno così, Ce l'ho più lì che nella vita reale, pensa. O ce l'ho talmente tanti che prima di accendere il computer mi faccio la ceretta, pensa così. Ultimamente mi maltratti. Ma non dire cazzate. Maria Teresa non è bella. Però a me non piace. Io penso che l'ideale è quando trovi una brutta che ti piace. Ah, che ci vuole a far spiacere una bella? Invece quella brutta agli altri non gli piace, ma a te ti piace. E nemmeno ti sembra brutta, perché sennò non ti piace. L'ideale però è quando trovi una brutta che ti piace e tu gli piaci. E no, se alla brutta non gli piace, ti conviene che ti piace una bella. Se si tratta di non piacere. This is the sound.